Droga e ancora droga legata a doppio filo col mondo dell'immigrazione. Sequestrati dagli uomini della squadra mobile di Vicenza 15 kg di marijuana stipata all'interno di un grosso trolley a 2 nigeriani fermati tra la stazione ferroviaria Campomarzo, dopo che erano saliti in macchina di un terzo individuo che li stava aspettando. Vicenza sembra dunque confermarsi ancora una volta punto di snodo dello spaccio di sostanze stupefacenti, mentre continua, senza sosta, la pressione delle forze dell'ordine nelle cosiddette zone calde. Si era intensificata nei giorni scorsi l'attenzione degli agenti della mobile proprio sulla stazione, monitorando vari soggetti, fino al blitz che ha portato all'arresto dei 2 nigeriani di 30 e 37 anni, entrambi con richiesta di asilo presentata a Roma e arrivati in città nel pomeriggio di venerdì solo da qualche minuto. Loro arrivavano in treno, stiamo un po' anche ricostruendo un po' tutto l'iter sia di provenienza che di destinazione dello stupefacente, della marijuana, e era nascosto, tutti diciamo i 15 kg erano nascosti, erano trasportati dentro una valigia, avvolti in cellophane, ma erano tutti insieme. 2 corrieri della droga che messo piede a Vicenza avevano già un'auto con una persona pronta a portarli alla loro successiva destinazione, 15 kg di marijuana di ottima qualità pronta ad essere probabilmente rivenduta da altri boss dello spaccio locale, che poi la rivendevano ad altri piccoli spacciatori in città, Campomarzo, ma anche in provincia. Sequestrati ai 2 immigrati anche 600 euro in contanti e 2 telefoni cellulari.